buongiorno bongior! Good morning, buenos dias, guten morgen, macan dan bumaga! Questo è l'Expo Show! Io sono Udi e il mio brutto di oggi è... Rodolfo Fico! Che fico, Rodolfo Fico! Scommetto che le ragazze cadono tutte ai suoi piedi, specie quelle mature! Lei proviene dall'antica Babilonia, giusto? Quella dei terrazzini, dei balconcini, come si chiamano? Ah sì, giardini pensili! Sì, insomma, tipo mensole, ma con le piante... Rodolfo Fico! Vediamo la sua scheda video! Rodolfo Fico vanta antenati illustri. Un suo avo era così amico di Romolo e Remo che... Ma è sempre bene non guidare dopo aver bevuto. Fino a poco tempo fa amava il lusso sfrenato. Sfrenatissimo! Quanto spreco, però! Autousa e getta! Vateri incrostati di diamanti! Che fastidio! Piscine di champagne! Ma nonostante l'elicottero in coccodrillo e un cappello d'oro massiccio, Rodolfo non era felice. Si accorse di quanta spazzatura aveva accumulato. Una montagna tanto alta da nascondergli il sole. Doveva tornare alla semplicità. E quale migliore occasione di una festa a tema? Ora sì che si ragiona! E il sole torna a splendere come non aveva mai splesplendutte... Ci siamo capiti! E ora la prova di abilità! Canto lirico in playback! Un bel applauso! Sono un grande! Rimettimi la musica, dai! Riaccendi, dai! Expo 2015 a Milano dal 1 maggio al 31 ottobre.